Io sono vender, prego inserire flopino Tolgierai la calamita, toglierai Tolgierai la calamita, toglierai Sbucherai dalla montagna, sbucherai dalla montagna Sbucherai dalla montagna, sbucherai Correrai su sei cavalli, correrai Correrai su sei cavalli, correrai Sbucherai la calamita, toglierai sulla montagna Correrai con sei cavalli, correrai e anche questa è fatta